Sì che sono pronto per nuove incredibili battaglie mai uguali a quelle di prima non avevamo mai affrontato questi nemici e questa volta noi saremo vittoriosi a parte che siamo sempre stati vittoriosi quindi che cacchio sto a D adesso piccolo me le sta dando tutte quegli interessi soprattutto quando non mi ci sono fuori le mie mosse molto bene quindi carichiamo aia carichiamo il tutto cambio cambio veloce col genio che si prende le botte in faccia triplo cambio veloce becca questa aia oh a piccolo ceo capisco che ti piacciono quelle cacchio di combo però dopo un po' rompi anche le palle non l'ho becco non l'ho beccato proprio incominciamo benissimo questa incredibile battaglia ancora una volta contro i cacchio di droni fa sempre quella combo perfetto i cacchio di cloni che spammano le mosse aia porca miseria becca questo stolto che mi hai rotto le balle avanti prossimo dato devo anche stare attento perché dopo mi so tanto che devo cambiare pure la cosa e la madonna che mega calcio aio e me lo tira lui il mega calcio adesso cambio aio e che male per questo figlio ma stiamo facendo ancora il tutorial per caso eh stiamo ancora facendo il cacchio di tutorial dove ci sono quelli lì che fanno sempre la stessa mossa eh e mi sa tanto di sì mi sa tanto fanno sempre la stessa mossa ci sei sempre stato antipatico noi dal team genio eh sì sì dopo ragazzi cioè ci sono i grandi cambiamenti di squadra perché qua non stanno distruggendo tantissimo proprio grande dolore top Pampatissima del drago Come cacchio si chiama Ecco questo Noi siamo più forti di Vegeta Dovremo avere anche un cospicuo Aumento dell'ingaggio Perché essendo noi la squadra Genius Squadra dove il capo non è capace Di fare la mega mossa Noi dobbiamo essere i più forti del mondo Ma anche io sono forte Capitano Gino Clone Becca questo Anche se non pongo fino a le tue sofferenze Ma lo faccio adesso Guardati le spalle Stolto Siamo una squadra fortissima ragazzi Che ne dite E vai quanto s'alleggiamo di livello Ma lo faccio E vai quanto s'alleggiamo di livello Certo che tutte volte fare questi cacchi ridiscorsi Che poi il clone è quello originale Con cui abbiamo fatto il grande promo all'inizio Non c'è mai Perché sempre così Dannato Janza Becca questa palla viola È separato, è separato Porta miseria Non cambio Non cambio Voilà, questa volta te la prendi tutta Dannato Janza Carica Laura, porca miseria Carica No, mosse I moci distruggono Oh Ti sarebbe piaciuto Ah, è vero che posso lanciare anche sta cacchio di palla Eppure questa Ti ho preso al volo Ma non l'ho distrutto Cambio con aiuto La grande gomitata No Non ti preoccupare Freezer Ci penso io distrutto È la tua brutta coppia Carica, carica, carica Non mi picchiare Eh, che male Eh, perché Con quella mossa lì potresti anche Suttubarlo dentro Al Al coso Se riesci a beccarlo proprio Vicino, vicino, vicino Altrimenti lanci una Sfera d'energia E siamo già a posto No Perché questa Basta caricamento dell'aura Mamma mia Che mega combo Da Dannato Freezer clone Gli originali sono più potenti Di quelli Cloni Fadi Capitano Zinio Anche no Ecco se vuole Si vuole dare una mano La da Altrimenti Tipo adesso Il grande cambio La squadra Zinio È la squadra più potente del mondo E tutti Adesso Ne vedranno La loro Inconvenzionabile potenza Becca ancora questo Ok Oh E adesso tutti godrete Nella mia specialissima Danza della vittoria Nappa Nappa Che cacchio si fai qua Aia Tu dovresti essere Un Grande Adepto Alla mia Al mio volere Tu Devi essere uno dei principali capi Del mio Esercito Quindi che cacchio Ci fai qua contro Ah no Attenzione A set Ah no È un clone Quindi meriti Toccato di brettare Le grandi botte E il compimento di ciò Lo farà Capitano Zinio Perché ci può essere Solo Un capitano A noi è toccato Capitano Zinio Quindi diciamo Che non è che siamo Propriamente Proprio Come si dice Fortunati Soprattutto con Aia Ma mi ha beccato Au A Recon Perché mai beccato Pure a me Eh Guarda che ti Ti tolgo dal Dal quintetto Del Super mega dance Speciale Guarda che non ti Non ti chiamo più Su Whatsapp Quando c'è Il cacchio Di allenamento Per fare tutte le pose Guarda questo qua Perché non mi fa più La super mossa Ah ecco Pecca a questo Nappa Ora toccate Mamma mia Che mega combo Chi è Assaggia il super potere Di un personaggio Di livello medio Anche se sono comunque Molto forte E lo urlerò Ai 420 Bomba Boom Arribomba Anche se ho sbagliato Zona Aia E me lo ha fatto Ben Segnare questo Che ho sbagliato La zona Porca miseria Stavolta Non sbaglierò Tieni Dannato piccolo Io sono il guerriero Di livello medio Più forte al mondo Sono pronto Tutti che altri Siamo stato costruito Così Un essere perfetto Con una coda Lunga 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 Questa tratta Anche la mia ultima forma Quindi Te Krillin Non ti puoi permettere Di dire Che io sono Pelato Però ti puoi permettere Tranquillamente Di dire Che sbaglio A fare Le gatti rimosse Soprattutto mi autocolpisco Con questo Chienzano doppio Dato Eh ti manca Un'altra volta Dato che sei nano Non riesco a colpirti Dato che sei nano E non riesco a colpirti Caro naffa Questo È tutto tuo Trapelati Ve la intendete Oh Bomba terra Anche se era in volo Aspetta che mi carico Ah Non vuoi aspettare Che io mi carichi Eh Devi essere sempre Quello Che si intromette Nelle cose Bene bene Allora becca questo Intanto che ti carichi Attacco villano Non ti preoccupare Caro freezer Io adesso Mostrerò Quello Di cui è fatto Di che pasta è fatto Il guerriero Di livello medio Aia Che botta Aspetta Devo soltanto Avvicinarmi E tirare un bel cazzotto Non lo prego Non lo prego Dannazione Cambio Cambio rapido Che non me lo fa Cambio rapido Entri qualcuno Entri qualcuno Dal mio cambio Aia che botte Se la volete così Allora Dannato Shell Becca questo E becca anche Il mio urlo Ultrapotente No Voglio il cambio Con freezer Che Con un singolo Schiaffo Come fine Al suo nemico Non ce l'avevo fatta Ad andarti contro Nello sconto Precedente Ma questa volta C'era tutto diverso Freezer clone Tu Non vali niente Beh Soprattutto Che io che non riesco A beccarti Porca miseria Yeah E devo stare Un attimino lontano Ah Ho beccato Bellissimo Capitano Aia Capitano Aia Che si prende Alle grandi botte Mi sa tanto Che qua Il signorino Poi Non va A fare Il vario Allenamento Con la squadra Genio Perché è tutto distrutto A meno che Non fa un grande Comeback Vai capitano Genio Prima che ti colpisca lui Ti manca ancora Coppiglio Che botta Cambio Sono io Che devo Porre fine A questo Dannato clone Se riesco A beccarlo Questa volta Non Devi mai Far incavolare L'originale Perché Perché l'originale Avrà sempre La meglio Su dei stupidi Croni Mi Sono pronto da un nato Tenshingan, l'uomo pelato con i tre occhi che è capace di fare mirabolanti azioni e per questo ti devo dare atto che essendo anche soltanto un guerriero di livello nubio ci sai fare. Questo devo dirlo davvero con molta convinzione perché comunque va dato merito che ne stai un attimino rompendo le palle. Quindi Goku va di dentro che tu lo conosci molto bene Tenshingan, non vorrei dire paulatoti anche sconfitto o comunque riuscite affrontati in un'incredibile finale di torneo. Tenshingan, sei sconfitto. Questa volta è il mio turno di affrontare un mio clone, uno che è della mia stessa pasta, anche se non sarà mai come l'originale. Questo dobbiamo tenerlo a mente e prefigiarlo costantemente perché comunque loro sono dei cloni che man mano che lottiamo insieme si potenziano anche loro, però non saranno mai come due granati originali becca. Aio, e che porta. Però fanno tanto male, fanno tanto tanto male, però questo non se lo aspettavano. Attacco alle spalle. Kamehameha! Formiamo davvero una squadra incredibile, super potente, anche se io oggi le ho beccate più di tutti. Vieni qua, maledetto, se riesco a beccarti, tieni, dannato Kid Buu, sempre qua a rompere le balle, soprattutto se ti svedi forte, se ti dobbiamo affrontare da solo, eh. Invece tu sei soltanto un... a parte che non sei quello originale, e a parte che mi stai sfondando comunque... Perché c'è ancora dentro Goku che è mezzo morto? Perché? Cambio! Mamma mia che cambio! Becca questo! No, no, ho sbagliato, ho sbagliato, perché? Ma comunque io, grande guerriero di livello medio, se ce la faccio, se non mi distrugge prima, riuscirò tranquillamente a distruggerti! Kid Buclone, sei proprio! Una mezza calzetta, anche se ho sbagliato, a mettere la squadra odierna, ce l'abbiamo fatto lo stesso a vincere! Ma so che di questo che mi ha il pot nostro èını questa Luko giçar�리 zumoange E non lo si sa. Ma senso che ti stanno a vendere! La vita di me ho risposto, che mi sono vero sali Per la vostra, quello che accultan% suласi relaxed. Non lo so, non lo so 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 Anche colpiti abbastanza agevolmente È finita No, gli manca perché vicino Perché sparo per terra Ah, perché devo fare... oh Molte metti pure a spamma i colpi, eh Nappaclone Oh, questo è tutto mio Perché devo far vedere La grande Frieza Che Capitano Ginyu e la susseguente squadra Zinio più forte di Nappa anche se clone e molo mancate proprio in una maniera orribile orripilante squadra Zinio al completo attaccata per la vittoria Non è vero, non è vero, ma è vero, ma è vero che i tuoi. Quei che i tuoi, è vero che i tuoi. Non è vero che i tuoi, ma è vero che i tuoi. Questa è vero, non è vero. Quei, certo. La scuola è stata molto più forte. Ok, ma non è vero. Sì, non lo farò più di più! Sì, è un po' di preoccupazione. Siamo arrivati presto. Devo darti una mano Contro quella Brigante dell'Android 21 E tutti i suoi dannati cloni Soprattutto perché ho fatto un po' sicuramente Andare contro sti cloni Mi hanno rotto le balle No però se mi passi sotto Non riesco a beccarti Forse questa volta sì Ma no È separato giustamente Giustamente una volta che ce l'ha fatto Si parla il tipo No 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 Cambio Nessuno vuole darmi il cambio Bene Allora Me la dovrò giudere io Stop Anche se è dall'altra parte Colpo doppio pelo Pieni dannato piccolo Becca questo Se l'ho fatto lo stesso batterti Avanti il prossimo Cambio veloce Vai certo così Intanto che io Dato che tu le prendi Mi copi pure le mosse Allora becca questo Gohan Becca Aia A me a me a solare Per porre fino a questo dannato clone Ah L'ho preso E vai Tanto stecca Qui lo frega Che nemmeno ti ritorni Un pochino di vita E puoi Tornare Colpo ai testicoli Tieni Uno doveva porre Aia Ancora una volta Aia del bot Che si sta prendendo Questo qua Un'altra Un'altra bomba energetica Viola Della cosa Della vittoria E tutto sarà finito Abbiamo vinto Ancora una volta Grazie a me Siamo troppo forti Versate questa danza speciale Siamo troppo forti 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 Siamo ora Siamo troppo forti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.